Adesso possiamo aprire il dibattito politico. Io saluto qui in studio con me Esther Solamel, ben trovata. Buongiorno a tutti. Abbiamo in collegamento Maria Rosaria Capozzi, ben trovata. Buongiorno, grazie per l'invito. E allora, spazieremo un po', ci facciamo dare gli assist dai quotidiani che stiamo leggendo, prima di addentrarci magari un po' più su Udine. Il Messaggero Veneto ci propone la soddisfazione, insomma, questa norma salva volontari per quanto riguarda la protezione civile. Abbiamo sentito ieri anche la soddisfazione di Dreosto, è un passaggio importantissimo per quanto riguarda quello che era stato il blocco anche in alcune circostanze dell'attività di protezione civile, che insomma però abbiamo visto che il territorio non può prescinderne. Capozzi, ecco un commento, poi sentiamo anche Solamel. Ma questa è una norma bipartisan, la volevamo tutti perché il caso di Preone ci ha fatto riflettere appunto su quella che è la responsabilità nel caso di un incidente. E quindi ci auspicavamo che si intervenisse, perché è impensabile che il rappresentante della protezione civile comunale possa essere considerato come un datore di lavoro e quindi che su di lui ricada la responsabilità, tant'è che sia il sindaco che il responsabile comunale della protezione civile di Preone sono stati quindi hanno avuto problemi e hanno problemi legali importanti. E mi rifaccio anche all'invito fatto dall'ANCI, perché se adesso si è tamponati appunto quella che era la situazione per quanto riguarda i volontari della protezione civile, mi auguro che lo stesso accada anche per i sindaci, visto che è ancora vivo appunto quello che è accaduto lì. E come regione sono stati anche stanziati degli importanti contributi che noi stessi abbiamo appoggiato per sostenere le spese legali nel caso appunto si verifichino situazioni di questo tipo, ecco. Sì, non si può insomma non essere d'accordo. Questa è una di quelle tematiche dove, grazie a Dio, c'è trasversalità, perché non ci può essere una divisione politica destra-sinistra su tutto il mondo del volontariato, e un volontariato così virtuoso come quello della protezione civile che salva vite. Quindi non è pensabile sottoporre a processo penale chi volontariamente dedica il suo tempo e la sua vita, perché purtroppo dobbiamo ricordare anche chi, salvando il prossimo, ha perso la propria vita. Ecco, indagarli. Quindi questa era questa norma che appunto ha avuto l'appoggio bipartisan, mi pare, al Senato, quindi deve fare tutto il suo iter parlamentare, sia un atto dovuto. Certamente l'iter non è finito, perché come diceva la consigliera Capozzi, manca ancora il passaggio sui sindaci. Dobbiamo specificare che non è stata una dimenticanza, le fonti sono diverse, quindi il passaggio per arrivare a esonerare da responsabilità penale anche i sindaci, come il caso appunto del sindaco di Preone, richiederà un intervento un po' più strutturato, perché le fonti sono molteplici, quindi l'intervento, diciamo l'emendamento, la riforma, come la vogliamo chiamare, dovrà essere un po' più organica. Ci sono già state le rassicurazioni da parte del ministro Ceriani che su tutta questa operazione si era fatta pressoché anche garante, e quindi attendiamo questo sviluppo. Ci sono delle proposte, anche in questo caso bipartisan, di parlamentari regionali, e questo insomma è un altro dato che ci dà onore, per completare proprio tutto questo percorso ed evitare che non soltanto gli appartenenti alla protezione civile, ma anche i sindaci, che sono appunto i responsabili per legge della protezione civile, si vedano coinvolti in processi penali. Ecco, mi pare un atto dovuto e di gratitudine. Assolutamente, uno step importante, infatti anche l'ANCI, come dicevamo, che chiede questo ultimo passaggio. Volevo invece passare alla decisione, o meglio quello che è stato approvato ieri per quanto riguarda
Passo Montecroce Carnico, anche lì sicuramente era una scelta attesa, si va verso questo traforo, questa galleria di 4 poco più chilometri per collegare in maniera più agevole ecco appunto la regione con l'Austria. Sulla situazione chiedo sempre alla Capozzi, poi Soramel. Beh, qui ci troviamo meno in sintonia con la maggioranza, e questo perché l'anno scorso, ad un anno dalla frana di Passo Montecroce Carnico, in una commissione ci furono rappresentate varie proposte progettuali per risolvere proprio la questione che affligge Passo Montecroce Carnico, e tra quelle appunto c'era anche quella del traforo, che pareva essere quella meno percorribile, soprattutto meno caldeggiata dagli stessi consiglieri regionali anche di Fratelli d'Italia, e pareva che fosse anzi che questa proposta ricevesse la spinta soltanto del consigliere Mazzolini. Oggi le cose cambiano, tant'è che ieri c'è stata appunto questo incontro dell'assessore Ammirante con la Camera di Commercio, ed emerge che invece la strada a quanto pare percorribile sia proprio quella del traforo, e viene rappresentata peraltro come una soluzione non impattante. Ora questo appare anche paradossale, una contraddizione in termini, perché capiamo bene che un traforo non può non essere impattante a livello ambientale. Preferivamo le altre soluzioni, che l'altra soluzione in particolare, perché poi 2 erano sempre relative a trafori, una prevedeva invece di spingere verso il passo che costituisce a tutt'oggi l'alternativa. Questo per dire che non ci piace appunto questa soluzione, la troviamo impattante, onerosa, e quindi interviene un passo di passo che ci è poco chiaro, e su cui ci aspettiamo sicuramente che l'assessore appunto ci venga a riferire e ci dica appunto perché si è spinti, adesso si spinge verso questa soluzione che pareva non essere condivisa neanche nella parte austriaca, anzi era quella che loro non volevano, ecco, in assoluto. Ora voglio capire appunto che cosa è cambiato, e mi auguro che tutto questo non sia accaduto sotto la spinta di qualche istanza politica, perché a me dispiace non far notare questo. Assistiamo a tante risoluzioni di problemi dettate non dal problema stesso, ma bensì dalle spinte e dei campanilismi locali di questo o quell'altra forza politica. Sì, tra l'altro già ieri nel TG avevamo letto il comunicato del patto, insomma si parlava di aver ceduto, ecco lo riporta anche il Gazzettino, una assessora Mirante che ha un po' ceduto al pressing. Tra l'altro poi impattante dal punto di vista economico, sicuramente anche 500 milioni di euro, è un'opera sicuramente imponente. Sì, ma evidentemente è un'opera necessaria. Il fatto stesso che ci fossero più alternative o comunque che ci fossero dei progetti diversi e non soltanto quello del traforo conferma il fatto che un intervento andava fatto. Ora io insomma non mi addentro in considerazioni e riflessioni di carattere regionale, anche perché non le ho seguite, quindi non mi sento di, come posso dire, prendere una posizione. Posso dire però questo, che se anche le categorie economiche, cioè se ieri al tavolo si è raggiunta una certa univocità, vuol dire che quella del traforo è stata considerata la migliore proposta possibile sotto diversi punti di vista. Posso portare comunque la mia esperienza personale. Quando ho letto l'articolo mi sono rallegrata, perché io quel passo l'ho fatto molte volte dopo che ero diventata mamma per la prima volta, perché era una delle tante friulane, forse la consigliera regionale può comprendermi, anche se lei è diventata mamma dopo. Ma io ero una delle tante friulane che faceva il passo per andare in Austria a comprare il latte in polvere, gli omogeneizzati, perché avevano un prezzo diverso da quello italiano, e quindi
leggere che c'è la possibilità di arrivare in Carinzia senza fare tutto il passo ma con un traforo, insomma, è sicuramente un buon viatico anche sotto l'aspetto turistico, nel senso che Italia e Austria, quindi i nostri cugini, i rapporti con i nostri cugini carenziani sicuramente saranno migliori, ci sarà un equo scambio perché loro vengono da noi andiamo da loro, quindi questo traforo aiuterà sicuramente tutta la parte economica, l'offerta turistica dei nostri territori. Quindi ripeto, se a quel tavolo erano tutti d'accordo sul fatto che era la proposta migliore, io mi fido anche delle categorie economiche che politiche non sono e che tessere di partito non hanno, se l'hanno analizzata e l'hanno ritenuta la più meritevole, forse è proprio così. In ogni caso benvengano le spiegazioni, voglio dire, quando si prende una decisione e si destinano importanti fondi è giusto renderne conto, ecco, su questo assolutamente sì. Quindi più o meno quando riferirà Mirante in Consiglio prossimamente, sarà un'interrogazione? Sicuramente faremo delle interrogazioni o comunque chiederemo una commissione appunto dove magari si approfondisca il tutto, anche perché non è chiaro dove recupereranno queste risorse. Si è parlato anche di un progetto europeo proprio perché ha ricadute su 2 stati. Non è chiaro appunto perché si sia preferito questo progetto quando quella volta invece sembrava non essere quello da preferire. E quindi abbiamo bisogno, ecco, di risposte. Poi sul fatto che la soluzione servisse, qui siamo tutti d'accordo, anzi lo auspicavamo perché la frana di Passo Montecroce Carnico ha creato delle importanti ripercussioni anche in termini economici su tutte le attività della montagna, e quindi è impensabile appunto che non si trovi una soluzione. Ma voglio dire di più, l'importanza di Passo Montecroce Carnico non ha valenza soltanto per le amministrazioni locali ma per tutta la nostra regione, perché comunque si crea una circolazione, ecco, anche in termini turistici importanti, e quindi sicuramente auspichiamo una risoluzione in tempi brevi, perché la sensazione è anche che adesso tergiversare su questo progetto comporti un allungamento ulteriore dei tempi. Ovviamente. Quindi anche un fatto di sicurezza, quindi non soltanto l'offerta, ecco, una frana, voglio dire. Ecco. Sì, senza ombra di dubbio. Sì, presa la decisione che si porti avanti, insomma, anche, voglio dire, se è stata presa una decisione, quella è giusto rendicontare, però poi facciamola. Adesso pubblicità, break delle 9, che riesco incredibilmente a mandare puntuale, ma poi torniamo per andare ad affrontare altre tematiche. Eccoci rientrati in diretta ancora per approfondire altre tematiche degli scorsi giorni. Qui sicuramente anche una situazione che ha trovato condanna bipartisan, parliamo dell'aggressione avvenuta al Parco Ardito Desio, nella zona di Officine Giovani, che poi ha scatenato una bagarre politica non da poco, che si è consumata sui social. Facciamo il punto anche con le parole di uno dei protagonisti, del sindaco De Toni, e poi le commentiamo in studio. Noi ci speriamo e speriamo anche che vengano puniti, perché vedete non si può aggredire una persona perché è diversa, è l'inizio e la fine. Il sindaco De Toni confida che il setaccio delle telecamere di videosorveglianza porti presto a identificare e successivamente punire gli autori della brutale aggressione omotransfobica al Parco Ardito Desio. La collaborazione con prefettura e forze dell'ordine è alta. Intanto ancora un richiamo a spegnere la paura che sfocia in odio, messaggio recapitato via social all'ex generale Vannacci, identificato in Darth Vader dal post del sindaco nei panni della comunicazione su Instagram del maestro Yoda di Star Wars. Ci sono tanti problemi sociali, ma se noi, anziché risolverli, soffiamo sul fuoco della paura, che appunto genera sostanzialmente
ira e l'ira genera sostanzialmente sofferenza. Noi dobbiamo spezzare questo circolo vizioso fondato su problemi che innescano paure sulle persone. Noi dobbiamo risolvere i problemi e tranquillizzare le persone, non dobbiamo soffiare sul fuoco. Al di là del dibattito politico generato, l'assessora Arianna Facchini sottolinea come il tremendo gesto del Parco Ardito Desio sia un attacco deliberato e vigliacco a Officine Giovani e alla comunità LGBT, un gesto che non farà indietreggiare il movimento e che l'amministrazione comunale continuerà a combattere con il dialogo. Per noi innanzitutto è stato un grandissimo dispiacere perché si tratta di una festa, FOMO sarebbe una festa, la festa di Officine Giovani, e quindi lo abbiamo considerato un attacco proprio a tutta la comunità di Officine Giovani che si impegna quotidianamente per anche promuovere una società più aperta, più libera e più sicura per tutte e per tutti. Sicuramente io credo che ci sia un tema culturale su quello che è successo e deve essere chiaro anche da parte nostra, da parte delle istituzioni, che non può esserci nessuno spazio per l'odio e per la violenza omotransfobica o di qualunque altra matrice. Questo è stato un caso sicuramente eclatante, più eclatante di altri, ma sappiamo da quello che ci raccontano le associazioni che i casi di discriminazione purtroppo sono diffusi nella comunità LGBT. Ecco, qui partirei da Esther Solamel, a 360 gradi sull'evento, ovviamente censurabilissimo, e su poi quello che è scaturito. Allora, l'aggressione a persone va condannata senza se e senza ma. Io parto dalla dichiarazione dei Toni che dice aggressione nei confronti del diverso. Ecco, già qui, come posso dire, non sono totalmente in accordo, proprio perché per me sono state aggredite due persone, così come vengono aggrediti gli autisti e i controllori sui bus, il personale sanitario, i nostri giovani aggrediti col coltellino anche per pochi spicci. Cioè le aggressioni vanno condannate senza metterci sopra un'etichetta, e non è che un'aggressione, diciamo, è più grave dell'altra. Certamente quello che è successo al Parco Ardito Desio è gravissimo. Da qui a far passare Udine come transfobica mi pare un filino esagerato, così come non ho capito la necessità di buttarla in cacciara politica, e la responsabilità in questo caso è di De Toni, che voleva per l'ennesima volta una certa rilevanza mediatica, perché non serviva minimamente coinvolgere Vannacci o cercare di imputare, come poi è anche stato fatto da altri consiglieri di maggioranza, la responsabilità sulle destre e sul governo Meloni, perché viviamo in un momento in cui la Meloni viene così considerata responsabile di qualsiasi cosa, dovrebbe venire a riferire in Parlamento anche quando la pasta asciutta è scotta. Cioè a un certo punto c'è un limite che è quello del buonsenso e della decenza. Quello che è successo a Udine venerdì sera non è responsabilità delle destre, del governo che limita diritti, è responsabilità di due persone, due incivili, due criminali, perché quando alzi le mani nei confronti delle persone commetti un reato e quindi sei un criminale. Spero che vengano individuate grazie alle telecamere, che sono utili, nonostante la sinistra radicale continua a dire che le telecamere non servono. Certo, non serviranno prima perché non c'è una copertura umana, non ci sono occhi umani a sufficienza a intervenire immediatamente, ma servono sicuramente ex post, perché queste persone che sono state picchiate è bene che sappiano chi le ha picchiate e che i responsabili vengano puniti. Quindi c'è stato un momento in cui la condanna era corale di tutte le istituzioni, senza divisioni politiche, poi è uscito De Toni che l'ha buttata in cacciara. Ecco, non serviva, proprio non serviva, è stata una stecca, come ho avuto modo anche di scrivere, è stata una stecca all'interno di un concerto sinfonico che era perfettamente melodioso. La stecca l'ha tirata lui e non serviva minimamente tirare in ballo nulla né buttarla in divisioni politiche. Capozzi.
Mi trovo parzialmente d'accordo con la rappresentante di Fratelli d'Italia perché le aggressioni vanno condannate a prescindere da chi sia il soggetto coinvolto. È chiaro che in questo caso ci fosse anche una matrice contro appunto persone diverse e questo è frutto anche di una cultura che è poco incline a accettare appunto le persone che esprimono una personalità diversa, un'identità diversa, e questo lo stiamo vedendo, quindi qualunque situazione di questo tipo va sicuramente contrastata. E credo che tutta la querelle che ne è venuta dopo ha acquisito anche una configurazione piuttosto grottesca, perché se è vero che da una parte De Toni l'ha buttata in cacciara tirando dentro Vannacci, è anche vero che Vannacci ci è caduto con due piedi, perché ho trovato altrettanto deprecabili le dichiarazioni di Vannacci e la generalizzazione appunto delle sue affermazioni, perché parliamo di un'aggressione, invece ha voluto mettere tutto sul piano della sicurezza e dell'incapacità di questa amministrazione di garantirla. Quindi di lì è chiaro che poi si fa un ragionamento a più ampio spettro e si finisce per tirar dentro anche la Meloni, perché parliamo di un governo della città che da 2 anni, prima c'era Fontanini, aveva fatto della sicurezza un cavallo di battaglia, però la situazione non è che fosse poi tanto diversa. E le dichiarazioni di Vannacci, ripeto, sono del tutto deprecabili, perché fa riferimento anche al fatto che il sindaco deve bere un liquore piuttosto che un altro. Ce l'ho trovato veramente di bassa lega, e perdonatemi questo francesismo, e quindi non mi è piaciuto per niente. Quanto poi non si è spesa una parola da parte del generale Vannacci nei confronti invece delle vittime, che comunque hanno subito un'aggressione a cui va tutta la nostra solidarietà. Quindi ripeto, bisogna evitare le contrapposizioni, la politica non le deve alimentare. In questo momento ci si sta poco appunto a creare delle contrapposizioni, perché viviamo in una realtà molto difficile, alimentata anche dalla presenza di conflitti internazionali che spingono verso appunto le contrapposizioni, e ritengo invece che si debba tendere verso politiche più conciliative, soprattutto verso il rispetto dell'altro, ecco. Sì, appunto, quindi non serviva, ripeto, torna lì, non serviva da parte dei Toni coinvolgere Vannacci, perché adesso stiamo parlando di Vannacci che fa Vannacci. Cioè, Vannacci, no, infatti, ma non solo, io ritengo che il grande successo del generale Vannacci e il fatto che sia diventato europarlamentare sia dovuto proprio ad una certa propaganda da parte della sinistra, che gli ha fatto una pubblicità talmente notevole, e questo caso lo riconferma, che porta a delle divisioni, gli ha portato un successo che forse non avrebbe avuto se non gli si dà tutta questa importanza. Cosa c'entra, torno a dire, invocare Vannacci giusto per dire che quello che è successo è causa della destra, che ovviamente la destra è omofoba, violenta, razzista, cioè chi ha la tessera di un partito ovviamente che non è il partito giusto, perché c'è questa, come posso dire, arroganza di ritenersi sempre comunque per diritto acquisito dalla parte giusta, appunto, e mi riferisco alla sinistra che è sempre col ditino puntato a dire come bisogna stare al mondo, proprio non serviva, e siamo finiti a parlare di altro e non delle aggressioni che, come si diceva prima, vanno condannate in quanto tale. Abbiamo scoperto che Udine non è una città sicura neppure per le persone trans. Ora la responsabilità non può essere di Palazzo Chigi o di Vannacci, ma casomai di Palazzo Daronco, il sindaco che è il garante della sicurezza della città, riveda le norme che disciplinano la responsabilità del sindaco per quanto riguarda la tutela dell'ordine pubblico e della sicurezza pubblica, e valuti quali sono le azioni migliori per garantire a tutti e tutte la sicurezza nella nostra città. Il discorso sicurezza è sempre importante, chiaro che non possiamo generalizzare come avevamo fatto nel famoso caso Maignan, non è che per due
Sì, esatto, Udine sia Udine razzista. adesso è trasfobica, cioè io lo rifiuto questa immagine. Però quindi, Capozzi, il problema sicurezza... Anche io rifiuto l'idea che Udine sia trasfobica, Grazie. è una generazione che non mi piace, e non è così, ci sono tanti udinesi invece che hanno rispetto delle altre persone, ecco, delle persone che esprimono una personalità diversa, però è un evento che è accaduto e sicuramente bisogna sensibilizzare anche quella parte della popolazione che è poco incline al rispetto dell'altro, e quindi far sì che ci sia una maggiore cultura e una maggiore tolleranza nei confronti di tutti, ecco. Poi per quanto riguarda la sicurezza, sfondate una porta aperta, sono dell'idea che i cittadini si devono sentire sicuri nella città in cui vivono, e quindi la sicurezza deve essere perseguita con ogni strumento. Abbiamo sempre detto che gli strumenti da preferire sicuramente sono quelli delle forze dell'ordine, ovvero le persone che sono adibite a farlo. Ci sarà una situazione sicuramente di criticità data anche dal fatto che le forze dell'ordine sono sotto organico, e quindi questa è una criticità che va superata. E De Toni sta portando avanti una linea che secondo me è condivisibile, e in 2 anni non è che si può sovvertire il mondo. Ripeto, prima c'era Fontanini, la situazione non era tanto diversa, e quindi ritengo che la risposta deve essere sicuramente quella attraverso le forze dell'ordine, e continuiamo a dirlo, ecco. Ecco, 2 piccole chiose. Uno, comunque giustissimo, quindi restiamo d'accordo sui principi generali che vanno condannate le aggressioni. Quella che è successa venerdì è un'aggressione, quindi va condannata, va promossa la cultura del rispetto, e su questo siamo d'accordo. Ancora comunque noi non abbiamo chiarezza di quello che è successo quella sera, quindi sarà anche per la professione che faccio, però stiamo già condannando, e va condannata, però sarebbe utile sapere come si sono svolti i fatti, chi sono gli aggressori, quindi insomma mi pare un atto dovuto anche concludere questo fatto per imputare correttamente le responsabilità a chi di dovere, insomma. Per quanto riguarda tema sicurezza, forze dell'ordine, benissimo, corretto, ovviamente, cioè, bisogna investire in risorse umane, risorse tecnologiche. A tal proposito va ricordata l'agitazione che per il momento è sospesa della polizia locale. La polizia locale è sotto il comune, cioè apprendere che Udine, che è stato il primo comune, mi pare insieme a Venezia, se non ricordo male, ad avere il taser, sapere che i taser sono chiusi nell'Avradetto perché mancano le certificazioni, che i nostri vigili non hanno il giubbotto, che non hanno il casco, che non hanno la body cam, cioè che non hanno delle attrezzature tali per svolgere le loro mansioni in maniera completa, ma soprattutto per la loro sicurezza. Quindi mancano delle dotazioni di sicurezza. Mi pare un fatto grave. E, ripeto, della polizia locale risponde il sindaco. Quindi allora il sindaco, torno a bomba, invece di chiamare in causa Vannacci, si adoperi per dotare la polizia locale, che è sotto la sua giurisdizione, degli strumenti che per legge deve avere, perché la polizia locale ha già minacciato un'agitazione. Ricordo che l'anno scorso allo sciopero aveva aderito il 100%, mettendo a rischio persino la maratonina. E a settembre abbiamo giusto qualche evento, perché c'è Friuli Doc, c'è di nuovo la maratonina, c'è prima la Friuli Doc, cioè, quindi se la polizia locale incrocia le braccia perché non ha gli straordinari, perché non ha le dotazioni, insomma, ecco, il sindaco pensi a fare il sindaco e pensi alle sue responsabilità senza tirare in ballo terzi, pensi a dotare, vada dal prefetto, faccia quello che deve fare, ma non è possibile apprendere che la nostra polizia locale non ha le dotazioni che per legge dovrebbe avere, quindi vanno per strada in condizioni di insicurezza. Quindi abbiamo come risultato che siamo insicuri noi udinesi e sono insicuri anche gli appartenenti della polizia locale. Mi pare grave. Rispetto a questo consentitemi di fare un brevissimo passaggio. Certo. Posso? Ovviamente.
Niente, allora io volevo giusto replicare a Soramel che non è proprio così, ecco, almeno per quanto conosca poco, ecco, tutta la vicenda, però mi pare che la polizia è così in subbuglio non tanto per la dotazione carente quanto per l'implementazione dei turni, soprattutto in fasce orarie dopo le 18 del pomeriggio e al quale si era chiesto appunto di intervenire in zone sensibili come ad esempio Borgo Stazione, quindi era più un discorso in termini proprio applicativi che strumentali, almeno questo mi era parso di cogliere, ecco, da alcuni passaggi che ho letto. Quello che ha detto appunto la consigliera Capozzi si aggiunge a quello che ho detto io, nel senso che la polizia locale ha lamentato tutta una serie di problematiche, tra le quali anche questa, ma anche quello che ho appena detto, sono articoli della scorsa settimana, voglio dire, quindi sono notizie sulle dotazioni. Per quanto riguarda comunque, e grazie per l'assist così completo, l'iter delle inadempienze del sindaco, sì, è vero, la polizia locale e i vigili hanno lamentato quindi una carenza di personale tale per cui non riescono a garantire il lavoro anche gli straordinari nelle fasce orari serali, va bene, e quindi sorge spontanea la domanda perché il comune abbia aperto addirittura un altro presidio di polizia locale, e ricordiamo che la sinistra, quando era all'opposizione nella precedente amministrazione, era contraria, no, a tutte le misure di sicurezza, i piani come il presidio in Borgo Stazione fatto dalla giunta Fontanini, e la giunta Dettoni ne ha aperto un altro, il quartiere Aurora, che è sempre chiuso, cioè l'orario è un'ora dalle 10 alle 11. Ha senso prendere in affitto un locale, dotarlo cioè renderlo un presidio, dichiarare pubblicamente che i presidi servono a garantire la sicurezza dei cittadini e in quei presidi non c'è nessuno? Allora mi sa tanto di spot così di propagandistico, apro, arrivo lì, taglio la fascia, tutti contenti, poi il presidio è chiuso, perché quello di quartiere Aurora nuovo, giunta Dettoni, è costantemente chiuso. Il precedente polizia locale Borgo Stazione dovrebbe essere aperto. Ci sono state delle interrogazioni interne anche tra i consiglieri della maggioranza ed eravamo proprio qui a TV12 a parlarne, ed ero io collegata in diretta proprio in Leopardi, che in orario di apertura il presidio di Borgo Stazione era chiuso. Quindi voglio dire, il sindaco si preoccupi delle faccende udinesi senza straripare in altre questioni che poco contano, quindi veda della polizia locale che sono un pochino agitati. A proposito di questioni comunque locali che però hanno a che fare con la regione, come siamo, chiedo alla Capozzi, con l'ultimo assestamento, la polemica o non polemica comunque dei 16 milioni dati a Udine rispetto agli oltre 40 di Trieste, poi anche il vincolo del project financing per Borgo Stazione, tante piccole cose che ancora a voi dell'opposizione non sono chiare, ecco, sulla diversità di trattamento tra Udine, Trieste e gli altri capoluoghi. Ma questa è una cosa che condanniamo ormai ciclicamente. Assistiamo a degli assestamenti ricchissimi, quest'ultimo era di 1.191.000.000, che mi pare sia pure incrementato ulteriormente nel corso della discussione, e quello che appare evidente è una disparità di distribuzione delle risorse. Qualche mio collega rappresentava, perché poi aveva fatto anche un calcolo minuzioso, che alcuni comuni di sinistra da anni non percepiscono contributi da parte della regione, e quindi basta vedere un po' come vengono stanziate le risorse, ci si rende conto che ci stanno sicuramente delle disparità di trattamento, e questo sempre per dire un po' il discorso che facevo anche per quanto riguarda Passo Montecroce Carnico, che le risorse appunto ci deve essere una progettualità nella distribuzione delle risorse e non invece rispondere al colore politico di questo o di quell'altra amministrazione.
Per quanto riguarda Borgo Stazione siamo tutti contenti di quello stanziamento e ci auguriamo appunto che contribuisca a riqualificare Borgo Stazione e a restituirlo alla nostra amata appunto città. E quindi, ripeto, è un assestamento su cui avrei tanto da dire se vogliamo poi divagare dal punto di vista delle risorse, perché lo troviamo poco lungimirante, si sono consolidati interventi che erano già stati fatti in precedenza e con un assestamento così ricco ci aspettavamo una maggiore audacia e quindi maggiori risorse anche su altri settori che potrebbero rilanciare la nostra regione e renderla più attrattiva. Io tra le mie proposte avevo lanciato appunto l'abbattimento dell'IRAP per sostenere le nostre piccole e microimprese, ma anche per rendere la nostra regione attrattiva rispetto alle imprese che decidono di trasferire la loro produzione nella nostra regione, ma anche rispetto ai giovani. Le politiche che si potrebbero portare avanti sono tantissime, come ad esempio l'azzeramento, perché con risorse così importanti si può pensare anche all'abbattimento di quelle che sono le rette universitarie, proprio per rendere la nostra regione non soltanto attrattiva per i nostri residenti, ma anche per far sì che tanti giovani da altre regioni vengano nella nostra, ecco. Sulla sfida di sì, Borgo io Stazione. mi limito, cioè, diciamo che la sfera di giurisdizione mia si limita a Udine, o meglio io me la autoimpongo. Sì, insomma. Ho detto comprendo, perché anche a me quando capita qualche domanda già più minuziosa su Udine iniziano a uscirmi punti interrogativi. Esatto. No, non possiamo essere tuttologhe, no? E quindi insomma ognuno cerca di dare il suo. No, su Udine registro questo. Comunque il contributo dato dalla Regione mi sembra un contributo decisamente generoso, che quindi a mio avviso, ma non solo mio, poi dirò perché, pone fine a questa lagna della regione matrigna nei confronti delle giunte di centrosinistra. Forse erano altre governance regionali a usare questa tattica, riferimento alla Serracchiani, che puniva i comuni di centrodestra che non volevano aderire alle UTI, no? Quindi insomma è una cosa già sentita. Lo stesso De Toni si è dichiarato soddisfatto del contributo ricevuto. Il giorno dopo è uscita una consigliera regionale, mi pare fosse la Celotti del PD, che invece diceva ah no, è troppo poco. Magari se ci si chiama prima di fare le dichiarazioni e ci si allinea, no? si creano, ecco, questi imbarazzi. I contributi sono importanti su più fronti, perché c'è la riqualificazione, a me piace chiamarla ancora il quartiere delle Magnolie, o vorrei che ritornasse il quartiere delle Magnolie. Borgo Stazione già dal nome è un quartiere degradato, proviamo a richiamarlo con il suo nome vero originario, che è quartiere delle Magnolie. È sicuramente una sfida. Altra richiesta bipartisan. Esatto. E ci ricordiamo che la Regione aveva detto di no ai 22 milioni di euro chiesti da De Toni in fretta e in furia, più o meno con un messaggio WhatsApp, quindi non era un no perché tu sei di sinistra e quindi non te li diamo, ma era un no perché non c'era un piano spiegato. Dopo un anno sono cambiate, evidentemente c'è stata una trattativa e sono arrivati i soldi con un paletto che è il collegato al privato, e non è per fargli un dispetto, è perché se c'è un privato il progetto ha più fondi e anche una snellezza diversa da un progetto portato avanti solo dalla pubblica amministrazione, perché conosciamo i tempi della pubblica amministrazione. Una cosa però è fondamentale: condividere con la città questo progetto, perché noi ancora non sappiamo bene di che cosa si sta parlando, e quindi il primo passo, così come giustamente la consigliera Capozzi chiede alla Regione di riferire sul passo di Montecroce e Quarnico, io mi aspetto a brevissimo una commissione in cui la giunta udinese spieghi come intende destinare questi 10 milioni di euro, qual è il progetto di riqualificazione del quartiere delle Magnolie, per dare la possibilità a noi udinesi di contribuire alla riqualificazione del quartiere della nostra città, perché è anche ora di finirla con progetti calati dall'alto che non conosciamo. Della partecipazione o è
una cosa reale o altrimenti è semplicemente un nome che fa tanto bello che ci si riempie la bocca ma poi non si partecipa. Questo è un buon assist per l'ultimo argomento che dobbiamo affrontare, perché si parla di un altro progetto che comunque ecco, no, coinvolge le nuove mobilità, la sostenibilità, quant'altro, con la discussissima Piazza Garibaldi. Andiamo a vedere cosa è successo ieri con la presentazione dei rendering del nuovo progetto. Abbiamo appena visto in anteprima nella sala giunta la presentazione dell'architetto. Il progetto è multifunzionale, cioè sarà possibile fare, che ne so, dei concerti ma anche i mercatini. Avrà un costo di 900.000 euro e se non ci saranno intoppi nel dicembre 2026 Piazza Garibaldi avrà un nuovo volto. Dopo la fase di sperimentazione avviata con la pedonalizzazione e qualche arredo davanti alla scuola Manzoni, il Comune è pronto ad avviare la progettazione e realizzazione della piazza come la immagina l'architetto tedesco Andreas Kieper, fondatore di Land. Più verde, con più accessibilità, con più sicurezza, più luce e soprattutto più spazio per la natura. Il progetto è stato presentato alla cittadinanza dal sindaco Retoni e dall'assessore Marchiol. Sono felice di essere qua di nuovo nell'aula magna della Manzoni a continuare un percorso. Ci siamo già trovati qui in altri momenti a spiegare quella che era l'idea progettuale, a raccogliere le istanze della cittadinanza e della scuola per una nuova Piazza Garibaldi, una Piazza Garibaldi restituita alle persone ma che sappia anche dare il significato della città del futuro. Si trattenga, no scherzo, però voglio partire da Capozzi perché poi entriamo un po' più nello specifico. Diciamo che questo va dato atto, l'assessore Marchiol, che viene spesso discusso, è sempre molto incisivo in questa volontà di trasformare, di europeizzare Udine, che è una buona via, immagino, secondo voi. A me è un progetto che piace e la Giunta sta portando avanti quello che era il proprio programma elettorale. Quindi io sono per rendere più spazi pubblici alla nostra città, per restituire quanti più spazi possibili ai cittadini e quindi per me è una soluzione apprezzabile perché contribuisce a migliorare l'inquinamento atmosferico, acustico, ripeto, rende degli spazi alla nostra città che dopo potranno essere adibiti anche per altre situazioni. Prima veniva detto concerti, mercatini e rappresentazioni varie, quindi si va a contribuire a rendere il nostro centro cittadino anche più attrattivo in un momento storico in cui non lo è, e quindi per me è più che bene, ecco, va anche a beneficio delle tante attività economiche che vivono il centro storico e che potrebbero beneficiare proprio della circolazione dei tanti cittadini che per una qualsivoglia ragione si portano appunto a visitare quella che è Piazza Garibaldi oppure un altro punto focale appunto del nostro centro storico, e quindi nella direzione proprio di sostenere le nostre attività commerciali per me non può che essere bene. Quindi io sono a favore appunto di questa restituzione di questi spazi, tra l'altro uno spazio che prima era soltanto adibito ad un parcheggio, quindi sottratto ad un parcheggio superficiale su cui abbiamo tanto da ridire, perché se da una parte è vero che i parcheggi sono carenti, è anche vero che bisognerebbe appunto alimentare quelli interrati o comunque i parcheggi chiusi, ma liberare quanto più possibile i parcheggi esterni, ma soprattutto nella parte centrale della nostra città. Adesso solamente. Non so da dove partire, ma insomma immaginavo, possiamo. Ci proviamo. Allora, un dato politico. Ieri alla presentazione era assente, mi pare, l'assessore Venanzi, vice sindaco. Ricordiamo che Venanzi era assente anche alla riunione di giunta in cui si è decisa la trasformazione di Piazza Garibaldi, o meglio l'eliminazione del parcheggio. Non c'era quella volta e non c'era ieri. Se vogliamo è coerente nella sua posizione di
contrarietà o comunque di forte critica. È una lettura possibile, non è detto che poi sia così, no, fa parte di quella giunta, quindi immagino che appoggi. Me ne assumo la responsabilità, però non più tardi della scorsa settimana mi pare che questa mia lettura sia stata in parte anche condivisa e confermata dal consigliere Scalettaris. Quindi mi pare che la Soramel era il riferimento di Galleria Astra. Era Galleria Astra, però avevamo fatto un passaggio su questo forte dualismo tra i due assessori e appunto proprio su Piazza Garibaldi, il riferimento partiva proprio da Piazza Garibaldi. In ogni caso sarà una coincidenza, facciamo che io sono malpensante, me ne assumo la responsabilità, non c'era in giunta, ripeto, quella volta e non c'era la presentazione ieri, avrà avuto sicuramente altro da fare. Per quanto riguarda il progetto, appartenendo alla categoria delle professioni intellettuali, io ho il massimo rispetto per chi fa parte di quella stessa professione, un rispetto maggiore perché per me gli architetti sono degli artisti e quindi quando vediamo dei rendering come quello presentato ieri non possiamo che restare oggettivamente ammirati perché il progetto insomma è bello. Se però usciamo dall'astratto e veniamo al reale ci sono delle criticità. Nel senso che da quel progetto vediamo che scompaiono anche quei pochi stalli che erano stati recuperati proprio su volontà dell'assessore vice sindaco Venanzi. Quindi sì, l'attrattività della città, quindi sicuramente quella piazza può essere restituita, potrà essere un luogo dove poter svolgere, un luogo vivo, ecco, piuttosto che una delle tante piazze morte, perché purtroppo ne abbiamo troppe a Udine. Resta però il tema dell'accessibilità, perché una città è attrattiva se è accessibile. Udine è una città che non è pienamente accessibile. Se gli udinesi utilizzano maggiormente le auto non è perché hanno il lato B pesante, ma perché non c'è una parità tra i mezzi a disposizione. Basti pensare alle linee bus che sono vecchie come me, voglio dire, hanno la mia stessa età e forse vanno anche riviste. Quindi a volte noi udinesi prendiamo l'auto perché non abbiamo altri sistemi competitivi come l'auto in termini di velocità. Quindi fatta la piazza, anzi è fatta la piazza e poi si penseranno le strutture. Io continuiamo a dire che forse è l'ordine invertito, bisognava pensare alle infrastrutture. E poi mi taccio, un'ultima considerazione nel rendering. No? Ieri quando l'ho visto mi è caduto l'occhio e l'ho rivisto adesso nello schermo gigante. Lo facciamo vedere. Sì, ecco, l'erba alta. Allora, siccome l'erba alta questo render ti fotografa esattamente lo stato del verde in città, cioè maltenuto, con marciapiedi che sembrano foreste, con l'erba alta anche alle fermate dell'autobus. Ecco, vedere, adesso non so, ci sarà un senso, ripeto, io faccio un'altra professione, quindi mi inchino all'Archistara, però è certo che presentare un rendering con l'erba alta non è proprio il massimo della cura del verde, almeno per come viene interpretata dalla maggioranza delle persone. Penso ai bambini piccoli, penso anche ai nostri amici a quattro zampe. Ecco, quindi non so se il futuro della città di Udine sia un verde trascurato come effettivamente è nella realtà. Ecco, questo è un po' consentitemi la buttata. Diciamo. Esatto, mi piacerebbe più il prato all'inglese. Al di là di questo, vabbè, il quadro è chiaro. Però complimenti all'assessore Marchiol, perché è vero, lui sta portando avanti il suo programma elettorale, che poi è stato incorporato in quello di De Toni, cioè a Udine assistiamo a questo esperimento per cui vince un sindaco ma governa il candidato che ha perso. Poi mi piacerebbe così porre una domanda alla consigliera, perché il Movimento 5 Stelle ha appoggiato
appoggiato, no? il candidato sindaco Marchiol, però Marchiol, a differenza della Dazzan che si è dimessa da consigliera per far entrare la segretaria di Spazio Udine Antonella Fiore, Marchiol ancora non ha la benché minima intenzione di mettersi come consigliere per far entrare, mi pare, un Domenico Liano dei 5 Stelle. Mi par peccato, perché insomma, no, nel gioco delle alleanze, se ti sostengo, io aiuto te, tu aiuti me, quindi non so, vi siete... Chiudiamo con questa delucidazione. Allora, colgo volentieri la provocazione della Soramel. Allora, è vero che noi abbiamo sostenuto Marchiol, ma è anche vero che Marchiol non ha ceduto il proprio posto, quindi non si è dimesso, tra virgolette, dal suo ruolo di consigliere, consentendo il passaggio del nostro. Quindi da questo punto di vista noi l'abbiamo sempre detto, è sicuramente una cosa che non abbiamo apprezzato, ma fa parte appunto delle dinamiche politiche, e quindi ne facciamo, ecco, lo mettiamo nel cassetto e lo teniamo là. Poi sul futuro vedremo, ecco, come ci comporteremo. Mentre invece rispetto ad un altro aspetto, questa volta l'assist me l'ha offerto appunto la Soramel, perché se è vero che questo progetto, per me questo progetto è bello, quello di Piazza Garibaldi, ma è anche vero che deve essere integrato con la mobilità sostenibile, con il trasporto pubblico, e piuttosto che dire che il trasporto pubblico è obsoleto, io mi concentrerei invece su un altro aspetto, perché è qualcosa che ormai denunciamo da mesi, anzi direi anche di più, l'abbiamo anche sottoposto all'attenzione dell'assessore Ammirante, ovvero le corse che saltano, perché siamo arrivati a dei numeri veramente altissimi, e quindi tante volte io stessa mi sono trovata nella condizione di dover andare ad un appuntamento e dirmi: preferisco andare in macchina piuttosto che con l'autobus, col rischio che l'autobus non passi. Quindi sicuramente il tema del trasporto pubblico è un tema importantissimo, un tema che va risolto, perché se vogliamo disincentivare i cittadini affinché si muovano appunto con il nostro trasporto, questo trasporto deve essere efficiente. In questo momento non lo è, e questo è sotto gli occhi di tutti, perché ripeto, ci siamo presi non soltanto abbiamo voluto, ecco, fare una sperimentazione nostra, e quindi contare quelle che erano le corse alle varie fermate, ma anche a seguito di un accesso a atti che non ho sotto mano, di cui non ho sotto mano i dati, però è emerso che a Udine saltano tantissime, ma tantissime corse nelle fasce anche di maggiore affluenza. Quindi secondo me questi sono sicuramente temi da affrontare, che risolti possono comunque spingere ad una maggiore vivibilità della nostra città, e soprattutto ad una maggiore mobilità sostenibile. Ecco. Sì, l'ammirante ne è consapevole, ne abbiamo anche parlato, quindi è vero, è oggettivo, cioè abbiamo un problema di corse che saltano, e a tal proposito assist ed assist, una bella partitina a calcio, insomma, no? È venuta una cosa carina, e ecco, si è discusso in commissione delle linee 81-82, allora, che non hanno tutto questo straordinario successo, no? Soprattutto la 82, quindi sono nate come nuova sperimentazione per sostituire la sperimentazione della linea 14, che non è andata bene, però anche queste linee non vanno bene. Allora forse bisognerebbe fare un ragionamento complessivo, e anche qui togliendoci la giacchetta dei partiti, perché dobbiamo dare un servizio ai cittadini che non è di destra e sinistra. Il trasporto pubblico deve funzionare, punto e basta, a prescindere da chi governa la regione, da chi governa il comune. Bisognerebbe fare veramente, mettersi intorno a un tavolo e in maniera seria rivedere, perché piuttosto che andare avanti con linee aggiuntive, forse è il caso di concentrarsi sulle linee che ci sono, di renderle performanti. Non è possibile attendere 45 minuti, no? Tra un passaggio di un autobus e l'altro sulla stessa linea, e poi magari manco passa perché salta, perché non c'è il personale. Quindi abbiamo un problema di carenza di personale, perché non ci sono autisti,
E quindi, ripeto, anche sull'81-82 bisognerà fare una riflessione. Allora, o si decide perché i risultati l'ha detto anche Marchiol, che non ha dato tutti i dati, quindi è stato un pochino criticato anche dagli stessi componenti di maggioranza della commissione. Mancavano alcuni dati di raffronto, quindi se vieni in commissione a riferire o vieni con tutti i dati o se vieni soltanto quelli che ti comoda non è il massimo della trasparenza. Però è oggettivo che non funzionano, quindi bisogna farsi una domanda: o rivedere la comunicazione, cioè intendi proseguire con queste linee? Bene, renderle performanti, cioè la gente non sa il tragitto, non sa che costano 50 centesimi, cioè incentivala queste linee se ci credi, perché altrimenti sono una perdita. Altrimenti si fa un ragionamento, si dice anziché creare linee nuove facciamo funzionare quelle che già ci sono, rivediamo anche i percorsi, perché dopo 50 anni forse le esigenze sono anche diverse, quindi dobbiamo rivedere assolutamente le tratte. Ma si torna al tema che si diceva prima, ha ragione Marchiol quando dice che ci deve essere parità nell'uso dei mezzi. In questo momento non c'è una parità, abbiamo delle ciclabili, siamo in ritardo, ma non è un problema di Dettoni come non lo era di Fontanini, è un problema forse nazionale. Abbiamo monconi di piste ciclabili, quindi la bici non può essere utilizzata come l'auto. Le linee bus sono arretrate, Udine è forse una delle poche città che non ha neanche lo scuola bus, per dire, non si riesce a far funzionare il pedibus, cioè dobbiamo, anziché ragionare a segmenti, linee sperimentali, va messo in discussione davvero tutto il piano. Vedremo, sicuramente c'è da fare da un versante e dall'altro, quindi continuerà il pressing sulla Mirante e invece nell'opposizione comunale continuerà il pressing su Dettoni, su Marchiol e quant'altro per migliorare la mobilità di Udine. Io ringrazio davvero per questo bel dibattito Ester Solamella, alla prossima. Grazie a voi. E la consigliera regionale Maria Rosaria Capozzi. Grazie a voi.